L'Istituto Comprensivo 1 Sora ha organizzato all'interno del plesso Arduino Carbone una giornata per lo sport inclusivo e solidale, grazie al fondamentale supporto organizzativo di Massimo Sarracini, tecnico FIR per le scuole e vicepresidente del Comitato Libertas. Una mattinata iniziata con i saluti della dirigente scolastica Rosella Puzzuoli e delle istituzioni presenti, insieme ai tanti rappresentanti delle società sportive partecipanti, per ribadire l'unico e forte messaggio che lo sport è inclusione da sempre. Non solo i nostri splendidi docenti, il carissimo Massimo Sarracino, che è il nostro collaboratore esterno che ha organizzato, ha coadiuvato questa giornata, sono presenti, ma sono presenti tante associazioni, sono presenti i ragazzi del liceo scientifico dello sportivo, perché stanno aiutando i nostri bambini nel gioco, e è venuta anche la squadra di basket di Formia, e eccolo qua, questo è Massimo Sarracino, nostro collaboratore esterno, che ha messo insieme tutte queste splendide persone che si occupano dello sport, ma come dicevi tu Salvatore, si occupano dell'inclusione, si occupano di far sì che ogni bambino, ogni bambina attraverso lo sport riesca a conoscere la propria forza, la propria capacità e il proprio inserimento nella società. Quindi è molto molto importante, questo è molto bello. Lascio a te un attimo la parola, a Massimo. Buongiorno, allora oggi insieme alla collaborazione della scuola capitanata da una grande preside che riesce a mettere insieme maestre, perché questo è un lavoro di tutti, dove c'è le maestre, i collaboratori scolastici, le istituzioni che sono sempre presenti e cui io ringrazio. Oggi abbiamo anche i ragazzi del liceo scientifico dello sport e soprattutto le associazioni che sono venute a darci una mano a far giocare questi bambini insieme a noi. Una vera giornata di sport, inclusione e solidarietà, perché stiamo facendo anche la corsa contro la fame, insomma non un binomio ma un trinomio perfetto oggi, che va a concludere tutte le attività che abbiamo fatto durante l'anno. All'interno della palestra stanno facendo un altro gioco didattico molto bello, una vera e propria alfabetizzazione motoria, dove i ragazzi attraverso il corpo e le emozioni col movimento ripassano anche la storia, la geografia, la matematica, tutte le materie che hanno fatto durante l'anno. Si sta facendo scuola, perché si stanno, oltre a fare la movimentazione del corpo e con tutto ciò che ne viene dietro, si sta facendo socialità, si sta facendo inclusione, ma si stanno anche ripassando alcune lezioni che sono state fatte durante l'anno, perché poi c'è quel gioco dell'oca che avrà delle interrogazioni per poter incedere verso la fine, insomma. Quindi grazie ad ognuno delle persone che ha partecipato, e io sono veramente felice della squadra che è insieme a me a guidare questa meravigliosa scuola. A dare lustro alla manifestazione il dottor Fabio Caiazzo, membro del CDA di Sport e Salute nominato dal Ministro dell'Istruzione e del Merito Valditara, il quale ha anche partecipato con la dirigente di rappresentanti dell'amministrazione comunale alla corsa contro la fame. In rappresentanza di Sport e Salute, che è la società in house del governo, su nomina designata dal ministro Valditara, sono qui a portare i saluti alla preside, a questi fantastici bambini, ma soprattutto all'iniziativa, perché abbiamo ben inteso che ormai lo sport ha un impatto sociale determinante, quindi da un punto di vista inclusivo riesce a creare quella fratellanza che ovviamente mai come in questo momento ne abbiamo bisogno, senza trascurare effettivamente anche l'aspetto economico, perché la ricaduta dello sport nel contesto economico è determinante. Ma voglio riportare l'attenzione su questo evento. Ti ringrazio Preside, ti ringrazio perché non soltanto mi hai coinvolto e tu sai che con onore e con piacere partecipo, ma ti ringrazio perché attraverso questi eventi si riesce finalmente a capire quanto è importante socializzare. Quindi grazie ancora per ciò che state facendo, il territorio ha bisogno di queste iniziative. Per i saluti dell'amministrazione comunale di Sora e i consiglieri Salvatore Lombardi e Nike Maltese.
Complimenti per l'organizzazione e complimenti per l'idea che avete avuto, un successone. Noi non possiamo fare altro che supportare questo genere di iniziative, anzi mi auguro che possano essere accolte anche dagli altri istituti e quindi creare una mega grandiosa giornata dello sport e dello sport inclusivo a scuola. Come sempre noi siamo al vostro fianco, vi ringrazio, grazie a tutti gli insegnanti e a tutti coloro che si sono spesi nell'organizzazione, una giornata meravigliosa. Scuola, sport, inclusione sono tutti concetti che obiettivamente oramai ci stai insegnando anche tu, che viaggiano insieme. È una bellissima esperienza, sarà una bella esperienza quella di oggi, ma soprattutto lo sto vedendo nelle attività che in questi giorni stiamo seguendo nelle varie strutture. C'è un messaggio importante, cioè che a scuola non c'è soltanto quel trasferimento di conoscenze che avviene in maniera classica, no? Con il docente e discenti. C'è un trasferimento di competenze e di conoscenze che avviene in tanti altri modi, con le attività sportive, con le attività inclusive e con tutte quelle attività extrascolastiche che i bambini vivono veramente in maniera molto energica, diciamo così. Ci rendiamo conto che questo comporta un dispendio di energie da parte dei dirigenti, degli insegnanti, di tutto il personale impressionante, però quando vediamo poi quei volti così felici siamo veramente tutti quanti contenti. Tante le associazioni coinvolte che hanno collaborato alla riuscita dell'evento, con il supporto delle classi terze e quarte del Liceo Scientifico Da Vinci indirizzo sportivo. La Scherma Sora 2016, il Sora Rugby Club, Basket Forever di Formia, l'associazione Io Non Mollo, la SD Giochi Tradizionali Ferentino Figest, l'Olimpia Volley, il Maluma Martial Arts, il Centro Nazionale Libertas, la Pallacanestro Sora e gli Amici di Ilaria.